Dunque, la canzone di Andrea da Pontedera. Andrea da Pontedera, io l'ho sempre sentita così. Andrea da Pontedera si lamenta di legger il lume agli innamorati, veder la donna prendere il cappello e lui la sutta fermo col martello. Leviamo queste luci e i miei lampioni, mettiamo questa piazza tutta al buio, così non vedo niente e sento tutto, sento le promesse e i giuramenti. Sento lunghi sospiri e baci ardenti, ma quando sento un'acca si prolunga come di una persona che si ha in coma, vuol dire che Garibaldi è entrato a Roma. Grazie. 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 Grazie.